Amici, baciamo le mani a tutti e benvenuti. Allora, siamo qua perché innanzitutto questa è la rubrica dei video messaggi d'amore e siamo qua esattamente perché oggi c'è il nostro caro Gianvito, che voi conoscete, che un po' di tempo fa ha fatto un annuncio di cuore solitario per trovare l'anima gemella e il tipo giusto al ragazzo ideale. Ebbene, Gianvito l'ha trovato. Eh sì. Evviva alla vita! Si sono fatte fidanzati, ora sono quasi fidanzati ufficialmente, è vero Gianvito? Sì. Già da qualche anno? 1 anno e quasi 2 mesi. 1 anno e quasi 2 mesi, si sono frequentati, prima d'altronde si sono prima conosciuti e poi piano piano si sono fatti fidanzati ufficiali. Lui è un bravo ragazzo, Gianvito lo vuole bene, lui vuole bene a Gianvito, insomma si vogliono bene e si amano. E Gianvito è qua questa sera innanzitutto per dire che si è fatto fidanzato, perché questa è una cosa importantissima, è giusto? Sì. Questo lo dobbiamo dire, che tu grazie a noi ti sei fatto fidanzato ufficiale. E infatti grazie a voi. Già che ci siamo, vuoi raccontare come che è stato? Come l'ho conosciuto? Sì. L'ho conosciuto tramite Facebook. E lui ha visto l'annuncio e ti ha contattato tramite Facebook. Praticamente sì. Ha visto l'annuncio, poi mi ha contattato e piano piano insomma vi siete conosciuti, vi siete frequentati. Sì. Ed ecco, è stato subito colpo di fulmine o? Si può dire di sì. Sì. Ti è piaciuto subito all'impatto? Sì, già subito ci siamo innamorati a vicenda. Esatto. Meglio così. Sì, infatti. È un bravo ragazzo, lui si comporta bene? Ti tratta bene? Sì, mi tratta bene, dai, si può dire di sì, infatti. Sì, perché sì. tu sei un bravo ragazzo e ti meriti questo ed altro. Appunto. Ti meriti una persona che ti vuole bene e ti tratta bene soprattutto. Sì, infatti, visto che lo cercavo da anni, un ragazzo. Allora, io ripeto, siamo qua per fare appunto questo video messaggio d'amore rivolto a questo ragazzo, il fidanzato di Gianvito. Allora Gianvito, appena te lo dico io, tu parli verso la telecamera e ti rivolgi verso il tuo fidanzato e ci dici tutto quello che vuoi, va bene? Ok, ci sto. Puoi parlare, vai. Ok, ciao amore mio, noi il 4 marzo facciamo 1 anno e 2 mesi e io voglio ringraziarti che sei ancora con me e non mi hai mai abbandonato e nemmeno mi hai mai lasciato. Ti ringrazio che stai sempre al mio fianco. Io grazie a te ho trovato la forza di andare avanti, di non mollare mai, di non abbattermi mai, perché come sai io volevo, diciamo, un ragazzo ad ogni costo, non trovandolo io cadevo poco per volta in depressione. E tu, diciamo, per me sei un dono mandato da Dio, perché a me tutti mi dicevano devi crederci se vuoi trovare un ragazzo, non ci devi mai perdere le speranze. Ed io quindi ho fatto così, ho pregato sempre a Dio e ho sempre creduto di trovare prima o poi un ragazzo. E finalmente ti ho trovato e ti posso dire che ti amo davvero profondamente e anche immensamente non lo so, sei veramente la mia vita, proprio per me è stato magico incontrarti, vederti, conoscerti e finalmente stiamo insieme. Anche se qualche volta abbiamo qualche litigio, ma noi sempre, ogni litigio l'abbiamo sempre superato insieme con tanta forza. Ti amo amore mio. Perfetto, bello videomessaggio, complimenti. Se posso aggiungere qualcosa io? Sì, ok. Come si chiama lui? Lui si chiama Francesco. Francesco. Quanti anni c'ha? Lui 29. Allora, Francesco, 29 anni, tu hai trovato qua una perla di ragazzo, carrapere gli occhi, lo devi trattare bene come hai sempre fatto fino adesso, e non sbagliare soprattutto, ti raccomando perché è oro macinato, ti raccomando a come lo tratti, stai attento e rapide l'occhio. Questo è tutto, non ho niente da aggiungere. Poi un'altra cosa, che siate felici e contenti per sempre, va bene?
Sì, infatti. Questo è tutto, un grande saluto per i videomessaggi d'amore da Betto Libera e Scianamuro Siciliano e anche dal nostro Gianvito. ciao ciao. Ciao. Oh yeah.